Di Vincenzo Cardarelli, Attesa Oggi che t'aspettavo non sei venuta, e la tua assenza so quel che mi dice, la tua assenza che tumultuava nel vuoto che hai lasciato come una stella. Dice che non vuoi amarmi, quale un estivo temporale s'annuncia e poi s'allontana, così ti sei innegata alla mia sete. L'amore, sul nascere, ha di questi improvvisi pentimenti. Silenziosamente ci siamo intesi. Amore, amore, come sempre vorrei coprirti di fiori e di insulti.